Bene, calmo, mare calmo, mare calmo, fermo, fermo, aspettiamo la musica. Piano piano il mare si muove con piccole onde, bellissimo, un po' io, un po' te e il mare si muove. E abbiamo trovato i tre soli, quello del mattino, quello del pomeriggio, bellissimo, è quello del tramonto, vai mare mosso, bellissimo.